Per Fuori Binario la memoria è fondamentale, abbiamo sentito milioni di volte dire mai più di eventi storici tragici per tutta l'umanità e viviamo un'epoca dove si ricomincia da capo a fare delle cose inenarrabili, dalla guerra alle torture alla devastazione dell'ambiente, dell'umanità, eccetera. E questo libro di Lorenzo Guadagnucci è molto importante perché attualizza la memoria istituzionale che tutti i comuni, stati, regioni portano avanti in maniera abbastanza sterile negli anni, dove si ricorda la Shoah, si ricorda la Seconda Guerra Mondiale, si ricorda tante cose, ma poi oggi si perpetuano gli stessi errori ed orrori. Per quello Fuori Binario, sia sulle pagine del giornale cartaceo che si trova nelle strade di Firenze, sia grazie a questo tipo di incontri, vuole riportare all'attenzione di tutti quella che noi reputiamo essere un'etica della democrazia che deve ancora esistere, sussistere e deve resistere soprattutto a questi movimenti fascisti, a questi movimenti di destra estrema che stanno uccidendo l'umanità e uccidendo il pianeta. Ma credo che sia importante riflettere sul significato oggi della memoria, perché stanno avvenendo nel mondo delle cose sconvolgenti. È ritornato un clima di guerra, si militarizza la società, si limitano le libertà di tutti. E noi veniamo da una storia che però è stata impostata per impedire tutto questo. La memoria è quello che ci ha orientato nel costruire istituzioni di pace e nello stabilire delle regole per prevenire le guerre. Ecco, stiamo travolgendo tutte queste regole e questo dipende anche perché abbiamo o travisato o abbandonato la memoria, che è un bene prezioso e un motore per l'azione civile, per la convivenza anche fra diversi. E quindi credo che ritornare a discutere sulla memoria sia una chiave per intervenire sul presente. Fuori Binario svolge almeno due funzioni: da un lato la sua attenzione alle persone escluse, le più svantaggiate, le più dimenticate, e dall'altro una presenza culturale preziosa in città, la nostra come tante altre ormai omologate, ha la capacità di fare anche informazione e formazione con le sue attività, col suo giornale. E questo credo che sia un patrimonio per una città, per una cittadinanza, è un elemento di facilitazione della convivenza fra diversi che deve essere custodito e valorizzato più che si può. Allora, il libro di Lorenzo Guadagnucci ci aiuta molto a inquadrare anche una prospettiva di azione futura, penso, perché ci dice come non bisogna fare memoria, cioè la memoria non deve diventare uno sguardo rivolto al passato, ma deve servirci per il presente e per il futuro. E io come giurista internazionalista non posso essere d'accordo con lui, anche le istituzioni internazionali, anche il diritto internazionale ci serve per riparare i danni del passato, ma ci serve soprattutto per garantire, per prevenire i crimini, per garantire i diritti nel futuro. È per questo che in questo momento in cui le istituzioni sono così tanto sotto attacco bisogna tenere la guardia alta e anche fare tesoro degli insegnamenti che ci vengono dalla memoria, no? Quello che dice il libro di Lorenzo, e trasporli anche nel promuovere la tutela dei diritti fondamentali, che è la parte operativa della memoria, no? Quello che ci deve servire a tradurre quel mai più in pratica. È importante secondo me riflettere in questo momento su due cose. Come si fa a continuare una battaglia che ha avuto un momento molto visibile sui temi del genocidio dei palestinesi da parte di Israele, che ha avuto momenti di grandi mobilitazioni di piazza, ma che non può restare e continuare in quella forma. E l'altro tema collegato è come resistere a una repressione che è sempre crescente. Quindi è una riflessione su come cambiano le forme di protesta e come ci si può adattare in tempi molto rapidi anche a reazioni che vengono da parte delle controparti. Con Fuori Binario, come con tante altre mobilitazioni, quello che va al centro dell'attenzione è il modo in cui si costruiscono nemici in persone che non sono in realtà un pericolo per la società, ma che vengono utilizzate come capri espiatori spesso. E quindi anche un modo invece per proporre una visione diversa in cui il pericolo viene dalle istituzioni, non da chi si trova a dover cercare di costruire solidarietà.